Lo riprendo, non lo prendi. Ah, prendi, lo prendi. No, lui non ti prende, lui ti riprende. È ben diverso. Ma com'è qua che tutti sti grigli... No, devi scendere là, parti da sotto. Va, va che tira via anche i pezzi. Ha tirato via anche i cosi. Allora, lì c'è il casello. Di là c'è l'entrata, devi stare attento che non andare contromano. Ma con una brausa, fai di fare questo qua. Con la brava, solo con la brava. Vieni su di lì e vieni, vieni su di lì. Sì, ma sono vici di oggi, eh. In bei... Dai, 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 su, su. Esci da qua, auguri. No, ma poi stretta sotto, neanche larga. Stretta. Sai chi l'aveva fatta? Solo lui. Ti ricordi? Sì. Ma quello lì, sai già, è quello di mio. No, lui è questo. È proprio così di suo. E lui gli dà. Lui gli dà. Anche tecnico, tanti sono bravi a fare i sassi. Bravo. Poi lo metti magari a fare la cosa. Ma lo sai già com'è, bravo. Ah, no, guida. Lui è che tante volte rischia. Rischia di brutto. Vedi è cosa viene fuori, eh. Stiamo a vedere. Sei già acceso lì. Certo. Già qua devi stare tendo a non sbagliare, vedi. Invece se la lasci correre va giù da sola. Se fai così rischi di ammazzarti già. Viglialo, se la stretta, ragazzi. Troppo stretto. No, vabbè, ma in discesa ci sta. E di lì chi è che è venuta quel tronchetto di stupido? Che se ti cirolo vai dentro nella rongia sotto, vedi? Poi mi dice a me che io metto le zone a biscia. Chi è la messa? Cioè, se la sbagli va giù nella rongia. Auguri! Andate, andate! E cadi nella rongia. Non va, non va un cazzo sotto lì. Sbatti, è troppo, se la fetechia. È troppo rischio. Ma lui non c'ha regole, eh. Sì, sì. E vediamo qui, sì. No, ma lì la... Devi andare. Devi dargli e basta. Devi già calcolare che il dietro quando ti appoggi ci scivola via mezzo metro e dalla tiri su. Appunto. Perché se non calcoli quello caddi giù davvero. E anche lì va che non è... Cioè, sì, lui dice così, ma figaro. Devi venire giù a farla. Lasciali morire. Arriva, arriva, arriva. Vedi? Vedi anche lì. No, ma qua lo facciamo anche l'altra volta. Quello è il meno. E tutto il resto non è quello. Quello lì è il meno. Guarda adesso, guarda adesso. Cioè. Poi scivola di bestia. E lì? Fai, oh, pluff, me la roggia. Vedi? Devi calcolarla così. Se non la fai così non vieni su più. Stai su alto. Pure. Non è neanche che gliela la fata tagliare. Sotto pure. Sotto. Tu a sinistra. Colciole negli occhi poi è il massimo della vita. Prendilo qua. No, qua se arriva, arriva su. Ma accendere com'è? Va bene. Va bene.